Perfetto, quindi buonasera a tutti, saluto anche Alessandro che si è appena collegato. E, stasera abbiamo, non è ancora l'ultimo evento dell'estate perché ce n'è un altro a fine luglio, però siamo contenti di continuare e abbiamo un bell'ospite stasera, Francisco Marco dell'Università di Saragozza. Tommaso, se vuoi già annunciare il prossimo evento, dar le date precise. Sì, il prossimo evento sarà lunedì 21 luglio, sempre alle 17, e ci sarà un seminario di Immacolata Ulisa dell'Università degli Studi di Bari Aldo Moro e il titolo sarà Giudei e cristiani tra tarda antichità e medioevo, convivenze, controversie, episodi di violenza. Benissimo. Allora io lascio la parola a Cruz Gonzalez per la presentazione del professor Marco. Prego, a te la parola. Grazie Simona e buonasera a tutti. Mi dispiace, ma io parlerò in castellano perché rispetto tantissimo la lingua di Dante, que no voy a fare qualche... Bene, para mí es un placer presentar al profesor Francisco Marco Simón, profesor de Historia Antigua de la Universidad de Zaragoza, colega y amigo desde hace tiempo, no voy a decir cuánto porque no hay lugar. Poco Bien, tempo. el profesor Marco tiene, como muchos de ustedes saben, un amplísimo y densísimo currículum académico e investigador, que resulta muy difícil comprimir en pocos minutos. Yo solamente quiero resaltar de ambos aspectos los que me parecen más reseñables. En primer lugar, sobre su labor en el ámbito académico, quiero decir que ha servido para consolidar los estudios en el campo de la historia de las religiones en la Universidad Española. Y esto es muy importante. Y esto se demuestra y se materializa en las más de 15 tesis doctorales que ha dirigido sobre esta temática y en sus numerosos discípulos. Por eso yo creo que en la Universidad Española y en este campo se puede hablar sin reparos de la Escuela de Zaragoza en este campo, cuyo maestro, lógicamente, es para los amigos, pero también para los colegas, Paco Marco. Su larga trayectoria investigadora, en fin, se plasma en las numerosas publicaciones que se pueden ver en el portal de Academia. Y también les digo que el profesor Marco Simón es muy prolífico. Yo siempre he sentido envidia, envidia sana, pero admiración por la facilidad que él tiene para escribir y que cuantitativamente y cualitativamente lo hace muy, muy bien. Y yo creo que todos sus trabajos demuestran que el profesor Marco es sin duda uno de los mejores especialistas en las religiones de la península ibérica en la antigüedad. Pero esta parcela, que puede parecer pequeñita o no demasiado importante, enmarca a su vez en un campo de la investigación mucho más amplia, que es el del análisis de los sistemas religiosos del mundo antiguo, con especial atención a la religión céltica. Todos sus trabajos destacan, en mi opinión, por dos aspectos muy importantes que quiero resaltar, porque son aspectos claves, yo creo, desde el punto de vista metodológico. En primer lugar, por la transversalidad, ya que el profesor Marco ha sabido y sigue sabiendo, cómo no, aunar el estudio de los ritos religiosos y los mágicos, que en ocasiones la historiografía tradicional había estudiado por separado y que, en mi opinión, ha enriquecido sobremanera los estudios sobre las religiones paleohispánicas y abierto un camino de investigación en esta línea. Y en segundo lugar, por la interdisciplinariedad que a veces echamos en falta en este tipo de estudios, gracias al buen manejo de todo tipo de fuentes literarias, epigráficas, arqueológicas e iconográficas. Estas últimas, yo diría que siempre muy difíciles de aprender y de comprender, y que en muchos casos
en las religiones, vamos a decir, no clásicas, son elusivas, ¿no? Y a ello yo añadiría otro gran mérito de sus trabajos, y es que ha sabido usar adecuadamente, cosa que tampoco es fácil, la antropología, para la comprensión del funcionamiento de las religiones antiguas. Bueno, en definitiva, creo que esto se puede observar leyendo cualquiera de sus trabajos, y estoy segura que son unas características que veremos hoy también y comprobaremos en su conferencia sobre I pericoli del viaggio e le invocazioni agli dei dell'Occidente latino. Por tanto, querido Paco, cuando quieras te cedo la palabra. Gracias a tutti. Buonasera. Eh, Muchísimas gracias, Cruz, por tu presentación, verdaderamente laudatoria, excesivamente laudatoria, pero creo que has definido, yo mismo no lo hubiera podido hacer mejor, aunque en términos, ya digo, excesivamente laudatorios, lo que ha sido o lo que intenta ser mi investigazione. Grazie tantissime. Eh, Molte grazie anche a Simona Marchesini e agli organizzatori di questa serie sulla storia delle religioni sacra, e per avermi invitato a parlare in questa sede su un argomento che spero sia di vostro interesse. Possiamo compartire la pantalla. Il controllo del Mediterraneo e dei suoi dintorni da Non hai parte condiviso, eh? No? No. Scusa. Momento. Ora sì. Sì. Perfetto. Ah, Grazie. bene. Grazie. La mia figlia mi agita a compartire di una maniera corretta. Grazie. E il controllo del Mediterraneo e dei suoi dintorni da parte della Repubblica Romana, dopo la vittoria su Cartagine alla fine del III secolo e successivamente sui regni ellenistici per tutto il secondo e il primo secolo a.C., aumentò notevolmente la connettività e la circolazione delle persone in un sistema mondiale che con il Mediterraneo come centro, che potrebbe essere chiamato Mare Nostrum, si estendeva dalla Scozia alla Mesopotamia e dall'attuale Romania all'Egitto e al Marocco, come si può vedere in questa mappa. Ma il dominio di Roma culminava processi di spostamento di persone e trasferimenti culturali iniziati molto tempo prima. Dopo alcune considerazioni introduttive, la mia presentazione si concentrerà in primo luogo in una serie di pochi testi letterari sul viaggio e sulle invocazioni alle divinità per proteggere i viaggiatori. In secondo luogo mi occuperò di alcuni testi epigrafici che menzionano le divinità più caratteristiche dell'Occidente latino, e in terzo luogo analizzerò le divinità venerate specialmente ai crocevie, con particolare attenzione a una serie di divinità femminili plurali di carattere marcatamente celtico nella mia opinione. Le motivazioni dei viaggi nel mondo antico erano molto diverse
e andavano da ragioni professionali o necessità economiche all'emigrazione, all'esplorazione di popoli o culture straniere, al desiderio di onorare le divinità attraverso il pellegrinaggio o la frequentazione di feste, oracoli o santuario di guarigione, o ancora alla diffusione di culti. Mi concentrerò invece, in questa sede, sui pericoli del viaggio e sull'appello agli dei per scongiurare l'ansia e l'incertezza. L'insicurezza del viaggio potevano derivare da un lato dai pericoli incontrati lungo il percorso, ma anche dall'altro dalla precarietà dell'identità sociale della persona che veniva separata dai suoi gruppi sociali primari di famiglia e concittadini. In entrambi i casi gli dei venivano invocati sulla strada non solo come potenti esseri divini che offrivano protezione, ma anche come protettori che conoscevano la persona al di fuori della sua sfera originaria. Ed era questa interazione delle divinità con i viaggiatori a mantenere l'identità di questi ultimi durante il periodo liminare del viaggio. Il ritrovamento di piccoli altari, ad esempio in Britannia, come quelli che vedete nell'immagine, fa pensare che siano stati trasportati come cappelle portatili dai viaggiatori. In queste arule si rivolgono solitamente divinità celtiche come Cocydius, Belatucadrus, Enus o Teteres, poiché la caratteristica essenziale del santuario è l'altare, queste arule potrebbero essere considerate come piccoli santuari che viaggiavano con il dedicato. In un saggio memorabile pubblicato nel 1983, Jean-Pierre Vernant ha dimostrato che Estia, la dea della casa, ed Hermes, dio messaggero e viaggiatore per eccellenza, erano un binomio essenziale nel pensiero greco, perché la casa e il viaggio erano due facce della stessa medaglia, cosa che la bifrontalità di Giano esprimeva anche nel mondo romano. I momenti di partenza e di ritorno, i passaggi del pomerium, delle porte o delle frontiere, sono oggetto di particolare attenzione. Janus e Portunus sono divinità caratteristiche dei passaggi. Infatti, Janus è il nome del passaggio, secondo Cicerone in questo passaggio del Natura Deorum, transitiones per via iani nominantur. Voglio riportare alcuni esempi tratti dalle fonti letterarie sull'invocazione agli dei prima di un viaggio. Livio ha trasmesso la preghiera che si suppone Scipione africano abbia rivolto agli dei prima di partire per combattere Annibale attraverso il mare, chiedendo la vittoria e un ritorno sicuro. Il testo Dei dei che abitate i mari e le terre, fate tornare i miei soldati e me alle nostre case sani e salvi, dopo aver sconfitto i nemici come vincitori, eccetera, eccetera. I voti pronunciati da Traiano nel 101 e nel 105 in occasione delle guerre daciche sono stati registrati nell'epigrafia e sottolineano gli accettivi incolumis redux et vitor, come si legge in questo epigrafo. I viaggi per mare erano sotto la tutela dei lares permarini, che avevano un tempio nel campo di Marte, il cosiddetto Tempio D di Largo Argentina. Neptunus aveva un tempio tra il Palatino e l'Aventino, con una festa il 23 luglio, secondo Livio,
e l'esistenza di un altro tempio alla tempestà dedicato da Lucio Cornelio Scipione, console nel 259, secondo Ovidio, mostra anche questa ansia verso il pericolo dei viaggi marittimi. In basso a sinistra si vede il sarcofago di questo personaggio, di Lucio Cornelio Scipione, dove si parla della costruzione del tempio. Dedet tempestatibus aede medet. In alto a sinistra è riportata qui l'epigrafe funeraria di Marius Gratius Coronarius, morto in mare a causa di una tempestà. In mare di tempestatis decessit, e a destra c'è un'ara alle tempestates trovata all'Annunzio. La eliminazione dei fiumi è ben nota nel mondo antico, così come il loro carattere liminale, e l'attraversamento dei fiumi costituisce un momento di particolare pericolo. Questo è un tema molto interessante dove non mi può detenere. Secondo Aristotele, i Celti immergevano i neonati in un fiume, Politica 7, 17.3, identificato come il Reno, in un poema anonimo del 200 a.C. circa, conservato nell'antologia greca, che sottolinea come il rito venisse compiuto per dimostrare la loro legittimità. Antologia greca 925. A questo dato estremamente interessante si aggiungono altri tipi di testimonianze, sia epigrafiche che iconografiche. Infatti, in un santuario di Strasburgo si trova un altare dedicato al padre Reno da Caius Oppius Severus, legatus della Legio Ottava Augusta intorno al 130 d.C. Si può vedere nelle immagini, erano patri Oppius Severus, legatus Augusti. Altri fiumi, oltre al Reno e alla Mosella, furono divinizzati in Gallia, dove sono stati ritrovati templi e iscrizioni dedicati alle dee Sequana, il Sena, Matrona, il Marne, il Cauna, Ion o Sucona, Saona. E i nomi dei fiumi più importanti sono documentati anche come antroponimi nell'iscrizione. Si vede per esempio questa iscrizione di Puteali, dis manibus pomponis crescenti Reno, Danubio nepotibus et Eufrate patri, e anche come riferimento etnico, Reno Nazione, per esempio, appariva in alcuni epigrafi. L'importanza di Hermes come dio protettore dei viaggiatori era ben nota nel mondo greco, così come l'importanza dei Hermai come indicatori stradali con funzione apotropaica. Questo è un tema molto bene conosciuto. Un ottotesto di Giulio Cesare de Velo Gallico 17.1 fa sì che Mercurio, cioè il dio ancestrale gallo interpretato attraverso il mercurio latino, sia il dio più venerato in Gallia. Infatti, più di 400 iscrizioni lo venerano in Gallia e Britannia. Mercurio è anche il patrono del commercio, protettore dei viaggiatori e inventore di tutte le arti, come il testo Giulio Cesare dice chiaramente: Deorum machina Mercurium colunt, uiusum plurima simulacra, comnium inventorem artium ferunt, viarum atque itinerum ducem, eccetera. Oltre a Mercurio, i mercanti fanno sacrifici ad Ercole durante i viaggi.
Come Titus Sano, Ercole era un prototipo di dio errante che realizzò le sue opere allargando i confini del mondo conosciuto. Ma Ercole era onorato anche dai soldati, come si può vedere in questo piedistallo trovato a Glanum, a Saint-Rémy-de-Provence, dedicato a Ercole vincitore da Gnaeus Pompeius Cornutus, per la salute e il ritorno del tribuno Gaius Licinius Macer e dei centurioni e soldati glanici da Glan, dalla città di Glan. La letteratura grecolatina offre esempi relativamente abbondanti dell'importanza di placare gli dei durante il viaggio. L'usanza di sacrificare alle divinità locali si trovava ovunque. La formula sive Deus, sive Dea, sii tu un dio o una dea, serve a propiziare le entità soprannaturali dei vari spazi attraversati dal viaggiatore, che si rivolge anche al genius loci, spesso citato nelle iscrizioni. I soldati romani rendevano sempre omaggio alle divinità del paese in cui si trovava la guarnigione. Siamo di fronte a formule inclusive di tipo diverso. Il gran numero di voti promessi agli dei per ottenere la loro protezione in occasione di vari tipi di viaggi indica chiaramente la paura che essi suscitavano, che questi viaggi suscitavano. In molti templi e anche sui passi montani e strategici sono state trovate iscrizioni pro itu et reditu, così come salvos ire, salvos venire, e certamente la formula per l'adempimento della promessa fatta, molti solvit livens, merito. Come in questi altari votivi da Transilvania, il primo è dedicato, come si può vedere, a Jupiter, Iovi Optimo Maximo, Diiste Abusque et Genio Loci, una formula di questi di tipo inclusivo. In un'iscrizione proveniente da Varignac, Lugdunum Comenarum, nella vertiente settentrionale dei Pirenei, Fortunatus dedica l'altare a una vittima sacrificale per il ritorno di Petronia Magna, oltre che per la sua salute e quella della sua famiglia. Un'altra variante si trova a volte attraverso queste impronte scolpite, ad esempio quelle rivenute a Italica o a Bailo Claudia. Questa che si vede qui è i piedi di eh, il simbolo di un pellegrinaggio al tempio di Iside in Bailo Claudia, una città della provincia romana della Vetica, come si può vedere, Iside Dominae, Lucis, Vecilis, Divens Anima Votum Solvit. Esistono esempi di ringraziamenti agli dei per un viaggio compiuto in sicurezza, registrati su altari che rappresentano l'adempimento, la solutio dei voti promessi. Questo è il caso di un carmine epigrafico rivenuto ad Arellano, Navarra, nella provincia di Spagna Quiterio. C'è l'iscrizione che si può vedere nell'immagine. Datato alla metà del I secolo, Flavus, un magistratus o un magiste, forse in qualità di legato della comunità, dedica a Jupiter Apenninus un altare che include l'iscrizione una palma e una vittima animale come ringraziamento per il suo ritorno sicuro dopo aver visitato il santuario di Appennino vicino a Roma come aveva promesso. Questo è il testo di questa interessantissima iscrizione.
Il viaggio di Flavus da questa località di Spagna, Quiterio, Andelo, il nome antico, comprendeva probabilmente una visita al santuario di Jupiter Apenninus, vicino alla città di Gubium, come sappiamo dalla tavola oettingeriana, Iovis Penninus id est igu Agubio. Questo teonimo è ovviamente legato alla catena montuosa degli Appennini in Italia, ma esiste un altro santuario di questa divinità, forse una divinità eh, di origine celtica assimilata o associata al Giove romano, precisamente in uno dei principali passi attraverso le Alpi Pennino che portano il nome di questa divinità. Una di queste iscrizioni si riferisce al restauro del Tempio all'epoca dell'imperatore Claudio, quando un certo Gaio vi consacrò questa è l'inscrizione, ma anche nello stesso santuario si hanno trovato alti interessanti iscrizioni come per esempio questa lancia argentea dove si legge Jovi Pennino Quintus Julius Alpinus Proitu et Reditu, o in quest'altra Jovi Pennino et Voto Gaius Votum Solent Divens Laetus. Secondo Gaston Bachelard, i luoghi di pellegrinaggio sono centri di cosmicità, l'onfalo di una geografia sacra dove il contatto con il divino rende possibile una straordinaria esperienza del sacro in un territorio di grazia, e il pellegrinaggio potrebbe essere considerato come una terapia attraverso lo spazio. In molte culture, dal mitico Monte Meru, il Kailash himalayano, per gli Hindu o i buddisti, al Sinai, all'Olimpo, al Parnaso o al Monte Fuji, la montagna è la dimora degli dei. E credo che questo haiku del Grande Bascio rifletta al meglio l'atteggiamento e lo stato d'animo del pellegrino. Il haiku dice: nebbie e pioggia, fuci nascosto, tuttavia cammino felice. L'epigrafia romana ci ha lasciato 6 altari dedicati alle montagne in Aquitania e alcun altro in Britannia. Ho incluso 2 iscrizioni, una di Archide Aquitania dedicata Dis Montibus et Silvano e Dianae, un'altra di Unione Comenari Montibus Sacrum Venatoris. Molto interessante, ambedue. Un grande altare rinvenuto presso la fonte sacra di Glanum, a Provenza, fu eretto da un veterano della Legio XXI Rapax, al dio Glanis, alle Glanicae e alla Fortuna Redux. L'associazione sembra veramente molto interessante. Un'associazione tra le divinità ancestrali in femminino plurale, il dio locale Glanis, mascolino singolare, e la Fortuna Redux, che è la divinità caratteristica del mondo romano per propiziare un viaggio sicuro. Nell'anno 19 il culto della Fortuna Redux, l'epiteto significa che propizia il ritorno,
fu ufficializzato con la consacrazione di un altare da parte del Senato accanto alla Porta Capena per celebrare il ritorno di Augusto dalla Siria. E da allora, in occasione degli Augustalia, i pontefici e le vestali celebravano il ritorno dell'imperatore a Roma con il sacrificio sull'altare di di questa divinità, come si legge in questo passaggio di Res Gesta e Divi Augusti, per esempio. La Fortuna Redux è la principale divinità invocata in occasione delle spedizioni militari e di altri viaggi ufficiali degli imperatori romani, ma il culto si radicò anche tra i soldati e le persone di modesta condizione sociale. Più di 80 epigrafi la ricordano da sola o in associazione con altre divinità, per esempio il Numen Augusteo o il Genius Lupi, con una geografia culturale molto diversa, specialmente a Numidia, nella Proconsularis, Dalmatia, Dacia o le due Germanie e Roma, certamente. Tre iscrizioni rinvenute a Dijon, in Germania Superiore, sono dedicate a Iovi Ottimo Massimo e Fortuna Reduci pro Salute Itu et Redito. Nel nord-ovest della penisola iberica, nella provincia di Hispania Interior, che la dottora Cruz González conosce molto meglio che io, tutta questa area eonica, le epigrafici latine documentano l'estensione del culto ai lares viales. I lares viales hanno pochissime menzioni nel resto dell'impero e ciò ha indotto diversi autori a suggerire che questi teoremi latini si riferissero in realtà a divinità indigene tradizionalmente venerate nelle aree in cui queste iscrizioni comparivano. Si può vedere questa mappa con la distribuzione, soprattutto nel Conventus Lucensis e anche nel Conventus Brachare Augustanus e nel Conventus Asturi e altri documenti isolati in area di stato ispano-celtico, diciamo. Al di fuori della penisola i lares viales sono stati registrati, come diceva, in pochissime epigrafi rinvenute a Mauritania, Faberi o nella stessa Roma, per altari nella via Portuensis. Queste divinità sono documentate anche a Narbona, Laribus Magnis et Viatoribus, e l'Ar Vialis al singolare compare in alcune iscrizioni di Isua, di San Misegetusa, o in queste due epigrafi Dispenatus laribus militaribus lariviali Neptunus saluti fortuna reduci, eccetera, eccetera, o in quest'altro dove il larvialis in singolare appare, si associa in una letania divina, no? Credo che siamo di fronte a quello che possiamo chiamare panteoni personali, siamo in un orizzonte di Analytic Religion.
Mi pare particolarmente interessante questa iscrizione di Thornborough in Britannia, datata nel 191 anno Domini. L'iscrizione è disparuta, mh, ma è bene trasmessa. E dice Deo qui dias et semitas commentus est, al Dio che ha inventato le strade e le sentieri. I sentieri sono documentati in altra descrizione di Sombatelli Savaria Semita Tricidis. E questa menzione del Dio, la legazione al Dio Chibias e Semitas Commutus Est mi pare molto interessante perché c'è la propria concezione dei romani di limes, che inizialmente il limes ha una dimensione verticale, è la linea che penetra nel territorio sconosciuto, nemico. Credo che si può relazionare questa iscrizione con l'origine del campo semantico di Linus. Un'indicazione della pericolosità del viaggio è data, ad esempio, dalle epigrafi che menzionano persone uccise da briganti e banditi. Formule che si leggono nelle iscrizioni sono interfecti alla tronibus occisus, eccetera. Una ventina di epigrafi di questo tipo sono state documentate in varie province: Spagna, Gallia, ma anche Dacia, Dalmazia, Moesia Superior, Pannonia Inferior, Venetia e Istria, oltre che nella stessa Roma. La lapide di sinistra ricorda la morte di Antonius Valentinus, princeps della Legio Tertia Primigenia, nelle Alpi Giuli, nel luogo chiamato Schelerata. C'è un toponimo certamente interessante. E l'ara della destra, proveniente da Mehadia, nella Dacia, si legge che Lucio Giulio Basso, decurione e questore di Drobeta, fu anch'egli interfecto a Latronibus, Dixit, Annos, Quadratinta, eccetera, eccetera. Per questo motivo, per il pericolo del viaggio e dei briganti e banditi, i viaggiatori facevano un uso frequente di amuleti, sia sulla terraferma che nell'ancor più pericoloso mare dei pirati ben noti come Cilici, Sardi, Corsi, Illiri, Cretesi e Toli. Plinio il Vecchio descrive la malachite come medicina connaturale contro il pericolo, in atto contra pericolo medicamine. E un passaggio dei Cherigmata di Orfeo descrive il corallo, che è un conosciuto materiale per fare amuleti anche, pietra di corallo per coloro che sono disposti a intraprendere un grande viaggio nel deserto, e un filaterio che agisce come un apotropaico contro tutti i mali e che permette di sfuggire ai banditi. Sono due esempi che mi sembrano interessanti. L'ultima parte del mio intervento analizza alcuni teonimi che possono essere considerati come personificazioni delle strade o delle incroci. A Sombateli, l'antica colonia Claudia Savaria, nel 1992
sono stati scoperti due altari in calcare databili alla fine del primo secolo o alla alla prima metà del secondo secolo d.C. Uno di questi altari, l'altare della sinistra, fu dedicato, come si può vedere, a Ituno e Itunae, da due devoti di nome Quartus et Flavia e Giulia come volontaria osservanza di un voto. Questi teonimi sono chiaramente legati, dalla mia opinione, al verbo eo, ire, e c'è un parallelo, sarebbe un parallelo interessante con il nome Portus e il dio Portunus. C'è una relazione similare tra il teonimo e il luogo o l'azione. Il secondo altare fu dedicato ai itinerari, dis itineraris utriusque viae, ai itinerari delle due strade, perché siamo probabilmente in Savaria ci sono un incrocio di due importanti vie di comunicazione. I dedicanti sono in questo secondo caso Lucio Pompeo Longhino, a nome suo, della moglie Marcia e del figlio Rustico. Nel mondo greco-romano, come in altri ambiti culturali molto diversi, gli spazi liminari, porte, fiumi, confini, incroci, richiedevano rituali speciali perché i punti liminari sfuggivano alla categorizzazione. Da un lato, i luoghi e i confini liminari strutturavano il mondo impedendogli di diventare un caos incomprensibile. Bisogna delimitare l'oicumene, il cosmos. Dall'altro, il punto liminare o il confine stesso era una sorta di caos permanente, come ha suggerito Johnston. Da qui la necessità di rituali protettivi, nei quali Ecate, per esempio, svolgeva un ruolo di primo piano, come dimostrano gli epiteti a lei associati. Come Nodia, colei della strada, Ecate protegge gli incroci e le tombe ed è spesso raffigurata con una triplice faccia, trioditis, trivia. Anche Diana è menzionata come trivia. È rappresentata con un triplice volto agli incroci. Secondo sappiamo, attraverso Virgilio, Macrobio, Saturnales, 1-9, che la assimila a Mercurio, per esempio. Un passo degli Atti di San Sinforiano, martire di Augusto Durnum, o Thun, l'antica capitale degli Edui della Gallia, indica, come si può vedere in questo testo, Dianam quoque demonium esse meridianum silvarum secreta perlustrans, trivia sibi cognomen dum tribis insidiatur obtinit. C'è una relazione diretta tra Diana e il triple incrocio. A Roma, oltre ai lares dello spazio domestico, i lares compitales erano invocati all'incrocio compitum di 3 o 4 differenti proprietà. Il culto presuppone che il lar di ogni casa giacesse fino al crocevia e vi stabilisse la sua presenza. E come è noto, Augusto associò intorno all'anno 7 a.C. il culto del suo genio a quello dei lares compitales e le cappelle esistenti
riuscendo ad avere una presenza strategica in tutta la città di Roma. I lares capitales, come tutti voi sapete bene, sono trasformati in lares Augusto, è il primo passo verso il culto del Primicles. Mi pare molto interessante anche questa iscrizione originaria di Mainz, di Mogontiacum, Laribus compectalibus sive quadribis. C'è una relazione. Patrizia Di Bernardo potrebbe parlare di un'identificazione, in questo caso sì. Si può dire c'è un'intima equiparazione degli lari compitalis con le quadriviae. Sono due divinità completamente in due sistemi religiosi diversi, due generi diversi, lares compitalis e le dee quadriviae, dedicante un beneficiarius consularis. Questa iscrizione mi può servire di introduzione per l'ultimo punto che voglio analizzare. Secondo lo stato dell'arte realizzato da Adriana Panaiten 2013, ad oggi sono state registrate circa 70 iscrizioni dedicate alle biviae, triviae e quadriviae presso gli incroci compitali, a seconda che si trovassero all'incrocio di due biviae, triviae, tre o quattro strade quadriviae. Le divinità portano gli epiteti Augustae, Sacrae o Caelestes e sono associate a Silvanus, al genius Loci, a Jupiter Optimus Maximus, al genius Civitatis o alla Domus Divina. La maggior parte delle epigrafi compare nelle due province germaniche, soprattutto nella Germania superiore, con 10 altari, nella Dalmazia 8 altari, tutti dedicati qui alle triviae, nella Dacia e nelle due Moesia. Noi abbiamo un testimonio nella Hispania. Si è pensato che il movimento di truppe nelle province di confine di Germania, Pannone e Dacia, tra la metà del secondo e l'inizio del III secolo, abbia avuto un ruolo importante nella diffusione del culto, soprattutto al tempo di Marco Aurelio, come si segnala Panaite. E nel suo culto sono presenti soprattutto i canti privati nelle province germaniche, anche se non mancano dediche pubbliche fatte dall'autorità militare e civile. Questi due altari sono dedicati alle Biviae, Triviae e Quadriviae, l'area della sinistra di Aventicum, l'area della destra alle Quadriviae. Questo altare procede di Apollon, come si può vedere. Solo due altari di questo corpus di 70 epigrafi dedicate alle Bibbie, Triglie e Quadriglie recano immagini in cui le dee appaiano con le caratteristiche iconografiche delle matronae, ma con la particolarità di essere in piedi e non sedute. Si tratta degli altari di Ladenburg, Lopodunum, nel Badisches Landesmuseum Karlsruhe, e questo che si può vedere nell'immagine all'area di Bad Cannstatt, ora nel Landesmuseum Württemberg.
un'iconografia certamente molto interessante di queste personalità divine eh, e, e la rappresentazione sulla terra sigillata di Rheinsabern, dove si vedono questi divinità con l'iscrizione bivie, trivie, quadrivie e alcuni serpenti associati a queste personalità divine. Di particolare interesse per me è un altare da Santen, l'antica colonia Ulpia Traiana, in cui Flavus Severus, veteranus legionis, Ulpiae victitis, templum cum arboribus constituit quadrubis et genio loci. Questo mi pare molto interessante perché credo che documenta epigraficamente un concetto molto antico del mondo greco-romano, quello del bosco sacro come santuario primordiale. E questa idea è perpetuata dall'associazione degli alberi con i templi costruiti, come documentano archeologicamente esempi come Gabi nel Lazio. Si può vedere qui la pianta del santuario di Giunone a Gabi con una porticus triplex, una piazza arborata, la costruzione monumentale e una gradinata semicircolare per rituale religiosi. Questa nozione di bosco sacro, lucus nemus nel latino, alsus in greco, è anche ben radicata tra i Celti e i Germani. Questo passaggio di Tacito della Germania lo dimostra claramente. A Bagworth, una località vicina a Newcastle, a Cornwall, nel nord della Britannia, è stata divenuta un'offerta votiva molto interessante, contenente 2 coppe d'argento. La più grande conteneva diversi anelli d'oro e d'argento e in uno di questi anelli d'oro si ricava l'iscrizione Matrimus Viandus, Caius Cornelius Engelus. Questa è un'associazione certamente interessante. E le lettere sono del secondo secolo. Nell'ansa dell'altro basso, una patera, si legge Matribus, il dedicante Farius Dubitatus. Queste iscrizioni romano-britanniche mostrano chiaramente, a mio avviso, la natura di queste dee. Sarebbero state le matres che svolgevano specificamente il loro ruolo di guardia e protezione di coloro che viaggiavano lungo le strade, matres vianes. Un'iscrizione del santuario di Petronelle, l'antica Carnuntum, racconta di come Caius Antonius Valentinus, veterano della Legio Quarta Gemina, aveva restaurato nel 211 d.C. le mura e il portico di un santuario dedicato alle Silvanas e alle Quadrivias. Queste interessantissime dediche costituiscono senza dubbio l'espressione epigrafica di divinità ancestrale. Un veterano dell'Ara Noricorum consacrò un altare a Colonia anche a Quadribis, Tribis, Bis, Semitis, cioè alla divinità dei quadrupli, tripli e doppi incroci e alle divinità dei sentieri. E un certo
Quintus Sabinus Asclepiades dedicò un'altra ara a Io Jupiter Optimus Maximus e alle divinità delle strade e dei sentieri, di sentibusque. Come è noto, la triplicità divina è una caratteristica del pensiero celtico. Le rappresentazioni del dio Tricefalo nelle province gallo-romane sono bene note, ma in questa sede mi interessa di più richiamare l'attenzione. Questa è una rappresentazione di una placca schistosa delle De Matres procedente di Bach, e questo è un interessantissimo rilievo dei geni cuculati ambulanti camminando da Silverstone, molto, molto interessante. Qui vediamo un esempio tipico del deo a tre teste con Torques Sagum di Aquitania del secondo secolo, e ci sono, alla mia conoscenza, ci sono anche due rappresentazioni di un deo a quattro facce, a quattro teste, una un mercurio quadrifonte, chiaramente un mercurio quadrifonte proveniente da Burdigala, Dodo, e questa è un'altra rappresentazione di un deo a quattro teste da Puente Deume a Coruña, nel nord-est della Spagna. Dato che una delle funzioni di Mercurio, il Mercurio gallo-romano, come l'Hermes greco, e la protezione dei viaggiatori e dei mercanti, è possibile vedere in questa immagine la rappresentazione dei dei, delle divinità che sono protettori degli viaggiatori negli incroci a quattro vie. Questo deo a quattro teste, o il Mercurio quadrifronte di Bordeaux, sarebbe una personalità divina maschile con funzioni simili a quelle delle quadrivie che conosciamo epigraficamente. Concludiamo. La costruzione di strade era un importante mezzo di appropriazione dello spazio da parte dei romani, che consideravano il tracciato e la costruzione di strade come un assoggettamento della natura del mondo, in un contesto di ideologia tecnocratica che si sviluppa soprattutto a livello militare. Prima parlava della possibile associazione tra questo Deus qui Semitas Inventus Est e la nozione di limes. Ma l'angoscia provocata dal viaggio da Roma doveva essere combattuta con un'ampia gamma di strumenti rituali, soprattutto la propitiazione degli dei attraverso sacrifici e voti, in più particolare i vota pro itu et reditu messi in atto dai soldati di fronte ai combattimenti o dagli individui di fronte ai viaggi in generale. Da qui anche le risorse religiose impiegate in terra straniera, compreso il meccanismo delle interpretazioni, la doppia interpretazione indigena e romana, che traduce la possibilità di una traduzione interculturale tipica dei sistemi politeistici. Molte grazie. Molte grazie, Paco, veramente un panorama molto, molto denso.
di tanti aspetti diversi, tutti legati allo stesso tema, quindi veramente molto, molto istruttivo. Sono ammirata. Eh, Se volete, vogliamo cominciare una discussione, se ci sono domande, prego. Io ne ho una, ma insomma me la lascio a dopo. Forse si può, se vuoi smettere la condivisione. Se posso, Simona. Certo, Paola. Ok, allora grazie per la relazione veramente interessante e appunto come diceva Simona Marchesini con uno spazio geografico e non solo molto ampio. La mia è un po' una curiosità. È legata agli altari, quelli con iscrizioni legate al viaggio, al tema del viaggio. Mi domandavo, l'altare in sé, cioè il supporto in pietra, ha qualche carattere specifico, qualche ricorrenza che lo rende nelle dimensioni, per esempio, o nel modo in cui è trattato lo specchio epigrafico, cioè qualcosa che lo rende riconoscibile al di là dell'iscrizione? Eh, mi incuriosiva eventualmente questo aspetto, perché vedendoli mi sembravano quasi tutti simili nelle dimensioni e diciamo, nella forma, nelle loro scanalature, nel trattamento, però volevo sentire la sua opinione su questo. Con gli altari, Arulae, Sì, Arulae. Quelli in Gran Eh, Bretagna, anch'io mi ero chiesta sì, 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 lì sì, sì, all'inizio. sì, sì. Um, eh, credo che sì, credo che queste arule sono un tamaño, di dimensioni diverse, alcune sono di 10 centimetri, sono molto facilmente portabili, mm. da 10 fino a 25 centimetri i più alti, no? E credo che Quindi sì. sono tutti molto piccoli. Sono Piccoli, sono molto Mm. piccole e belli. questo c'è la possibilità di essere interpretate come ah, altari, portabile per Sì. il viaggiatore. Perché ho parlato nella mia introduzione di questa relazione che credo molto importante tra il viaggiatore e la divinità per non perdere l'identità originaria nel trascorso del viaggio. Il viaggio è sempre un movimento per uno spazio liminale, Mm, non è una situazione A, non è un statuto A, Sì. non è ancora un statuto Ok. Sì, sì. c'è, c'è un statuto intermezzo. Per questo credo che è molto interessante questa possibilità di interpretare queste piccole arule come altare portabile, Ok. che concentrano non soltanto la protezione, evidentemente sì, la protezione delle divinità, ma anche la stessa identità del viaggiatore. Ok, grazie. Quindi è proprio la dimensione così piccola, ridotta, che li Piccola, caratterizza. sì, Ok, piccola. grazie. Grazie. Ah, sì, sí. certo, Sì, certo. Sí, yo creo que las árulas demuestran que los dioses, las divinidades, viajan con los cultores, con los fieles. Es decir, que son eso, lo que decía, lo que comentábamos, son altares portátiles, pero que van contigo porque representan a la divinidad que tú más
o sea, con la que eres más fiel, ¿no? En el cristianismo cada uno es devoto de un santo, no sé. Creo que es un poco esta idea de que los dioses viajan también con los fieles. Y uno puede encontrar en Britania un devoto de una divinidad de la Galia o de Samotracia. Creo que esta es un poco la Sí, idea. Y ciertamente. en conjunto, Paco, muchas gracias porque está interesante y, como no, como siempre, ¿no? Documentada conferencia. Eh, a mí me ha parecido, pregunto, una pregunta, sobre todo es en el IMES, ¿verdad? Donde en uno de los mapas que has puesto, las biblias, trivias, Sí, cuatrivias son sobre todo, y si no me equivoco, porque sí, cito de memoria, creo que también las dedicaciones a Hécate son sobre todo en ese espacio liminar, que es, digamos, sí, un poco, digamos, la tierra conocida de los romanos, de su mundo conocido y más allá el caos. No sé si se concentran en esa zona sobre todo. sí, sí, Mm, sí, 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 ciertamente, sí, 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 sí. Sobre todo, no solo, pero sobre sí, todo en el IMES, sobre todo en el IMES, en claro. las zonas más extremas. En Ujú, este sentido, podríamos decir que los límites del noroeste hispánico, por ejemplo, no es ninguna casualidad que los lares viales, de las 50 hay algo así como 30 inscripciones a los lares viales en el extremo far west, exacto, en el sí. extremo far west finisterre de la Tarraconense, que es la provincia más extensa probablemente del imperio, ¿no? No Ujú, solo en el noroeste con los lares viales, sino también las provincias limítaneas del limes, sobre todo el limes renano, ¿no? ujú, Y de Panonia con las Viviae, Triviae, Quadriviae. No son solamente las encrucijadas, son ah, este espacio peligroso liminal de la frontera, ¿no? De la frontera del limes del imperio, ¿no? Creo sí, que sí. eh, más o menos todo puede relacionarse, creo, Del mundo conocido, o sea, del cosmos, digamos, de la al caos. ecúmene, sí, Exactamente. sí, sí. Pero en este sentido, ya no, es, esto va en consonancia con una idea que yo tengo hace tiempo y es que las dedicaciones a los lares viales en el noroeste de la Hispania Quiterior no encubren divinidades indígenas, sino que son muestra, digamos, de la dificultad de los viajes en ese espacio que, aunque conquistado, sigue siendo en gran medida desconocido, porque aunque ya lo decía Estrabón, ¿no? El viaje es difícil, el clima es adverso, ¿no? Los medios de comunicación tampoco son fáciles y que en definitiva representa un mundo que, aunque forma parte del Imperio Romano, todavía las vías, todavía, o sea, el desplazarse de un lugar a otro es una zona montañosa, eminentemente rural, puede haber bandidos, o sea que Muy iría un poco compartimentada, puede en haber esa bandidos, línea, sí, no sé sí. si tú opinas, o sea, si estás de acuerdo con esta idea o no. Um, sí, es muy posible. Lo que a mí me llama la atención es por qué hay tanta concentración de lares viales en Galaecia y no aparecen epigráficamente prácticamente en otros lugares del imperio, salvo muy, muy pocas, ¿no? Y esto es lo que alguna vez me hizo pensar, a lo mejor están recubriendo, ¿no? Están recubriendo a Mm, través de una interpretatio divinidades indígenas y ahora
voy a decir algo que no inicialmente había incluido en la charla, pero que finalmente no he dicho, ¿no? Eh, Tú sabes perfectamente que en la provincia de Lugo hay una Mm. serie de inscripciones dedicadas a los lugodes. Mm. Eh, Hay muy pocas menciones epigráficas de los lugodes, muy pocas, en Nemausus, en Nîmes, en Aventicum Avench, creo. Luego está la inscripción de Peñalba de Villastar, pero es un lugus en singular, Mm. luguei, pero hay mm, nuestro colega Carlos Jordán dice que a lo mejor no es un teónimo, pero luego están los lugodes. Y en Lugo a la salida de Lugo se ha excavado un santuario donde han aparecido dos inscripciones a los Lucubo Arousabo. El epíteto Arousabo hace pensar en la ría de Arousa, Ah, ¿no? ya. Entonces, eh, si, si los lugodes, si Lugus fuera si Mercurio fuera la interpretatio latina de Lugus, hay una vieja tesis, ¿no? Estos lugodes, que están atestiguados en el noroeste, en la zona de Lugo, quizás fueran también unas divinidades relacionadas con la protección de los viajeros. Quizás, Ujú. Mm. pues habría Muy bien. que dar una Gracias. vuelta a esto. Sí. Ok. Io avevo una domanda, a parte sono affascinata da questo tema dei pericoli del viaggio, che mi rendo conto essere un filone, diciamo un genere, no? Che arriva fino a Jacopo da Varazze, no? Da Voragine, sui Mm, pericoli del viaggio, perché poi con i pellegrinaggi di età cristiana ricomincia, cioè continua, no? Il pericolo e viene descritto, insomma. E mi chiedo se ci siamo persi qualcosa, però vedendo queste arule, appunto anch'io sono rimasta colpita, ci perdiamo qualcosa di altre culture in cui degli oggetti vengono che simboleggiano, per esempio, statue della divinità, piccole statue, miniature, ex voto, vengono portati dietro e trovati magari in un altro luogo e questo spiegherebbe a volte la differenza che c'è tra, per esempio, la scrittura che si riferisce a un luogo e l'oggetto che si riferisce a un altro. Quindi, o che è stato ritrovato in un altro posto. Penso proprio ai casi preromani in ambito etrusco, dove a volte non si capisce, no? Cioè questo non è stato mm, prodotto lì, è stato prodotto da un'altra parte, ma ha un significato religioso. Allora perché? Quindi è molto interessante questa cosa delle arule. E mi sono chiesta se anche nelle navi non ci fosse, cioè nella navigazione non ci fossero dei piccoli altari, cioè qualcosa proprio quasi a protezione della nave e dei marinai, perché anche la nave rischiava, no, di essere aggredita, di essere, insomma, di subire incursioni, eccetera. sì. Non ci Da- sono però testimonianze di questo tipo anche nelle fonti letterarie. No, credo che sì, ma io mi ho centrato soprattutto nella provincia occidentale dell'Occidente Certo. latino, ma credo che sì, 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 È perché veramente molto, molto interessante, è cioè molto apre, interessante. no, una finestra Sì, su, perché allora sì, uno dice, beh, ma allora anche questo, ma allora sì. anche quest'altro. Quindi Sì, molto, sì, molto una bello, finestra sì. all'importanza dei piccoli oggetti, Sì, anche gli amuleti. anche gli amuleti. Se c'è un amuleto vuol dire che c'è bisogno di fortuna, perché Sì, sì. No, e certamente.
quello che chiamiamo i rituali magici si differenziano dai cosiddetti rituali religiosi, Certo. ma io non credo nella grande dicotomia. No, nemmeno io. Per me Nemmeno io. rituali magici religiosi, la magia è una Sì, variante di una religione è una variante, più sì. strumentale, meno istituzionalizzata, meno Certo, mediata per l'autorità. Ma si può parlare di un transito di un fuoco rituale nel tempio fisso, nel tempio nell'Egitto romano, ellenistico romano, si passa a centri rituali più mobili attraverso, attraverso questi papiri magici che riproducono i grandi libri dei tempi, gli antichi tempi nell'Egitto, attraverso ricette e formule che possono viaggiare con il nuovo specialista rituale che chiamiamo magos. certo. C'è un processo simile a questa, si potrebbe parlare di una miniaturizzazione dell'oggetto, del supporto rituale, eh, in connessione con un aumento della connettività del movimento delle persone in epoca romana, credo, in epoca ellenistico-romana. Credo che siamo di fronte a fenomeni paralleli, simili. Mm. È molto importante anche il cosiddetto material turn, il giro, l'importanza verso lo materiale, gli oggetti materiali nel sistema religioso. Mm. Mm. Questo mi sembra molto importante e mi sembra molto importante le associazioni che si possono a volte stabilire fra diversi oggetti in un spazio determinato. Questo Mm. è molto Mm. importante Mm. per capire se un elemento ha un valore religioso o no. Questi, non so. Beh, i santini nella religione, no? I Nel santini, cristianesimo, i santini sono miniaturizzazione della statua della certo, divinità. È molto bella questa. nella Mm. casa dei miei padri, ogni mese ricevamo una immagine di un santo o di una vergine che viaggiava e che visitava Sì. diverse dimore, diverse case, no? Eh sì, Nella molto strada bello, era molto tipico, no? molto Sì, bello. sì, Queste esattamente. Sì, capillas, questi tempi, piccoli tempi, sí. sì, tempi. Yo creo que el tema ejemplifica muy bien lo que es la característica de la religión romana, que es el ritualismo. Es decir, el viajero, ya fuese en barco el viaje o fuese en tierra, harías un uncupatio, es decir, pediría a la divinidad X y Z que le protegiese de los peligros, bien fuera de los ladrones, ¿no? O de los piratas en el mar. Y a la vuelta, cuando regresaba, ¿no? Initu et reditu, al volver, pues la solutio, es decir, levantaría su altar de las dimensiones que fuera, o haría su sacrificio, o como en el Carmen de Arellano, ¿no? La palma, ¿no? Una palma. Sì, Quiero sì, decir que creo que es una muestra magnífica y muy visual, o no sé, muy fácil de aprender. Se aprende muy bien el carácter ritualista de sì, la religión romana. En ese sentido, me certo, parece sì, todos è los vero. ejemplos que has puesto, que además la mayoría, no sé si digo lo correcto, quizá haya muchos cultores que son soldados, ¿no? Sobre Sì, todo. También personas eh, particulares,
Probablemente los viajes por mar serían Mercatores o demás, pero digamos en las vías terrestres hay buena parte, un porcentaje elevado, me pareció ver que eran vamos, soldados, ¿no? Sí, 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 Lógicamente, que mueren lejos de su patria, de su origo, y sí. lógicamente morir fuera de su patria también significaba, en fin, no era lo deseado, ¿no? Para un No, no, romano. efectivamente. Por lo menos para los poetas Exacto, espartanos, ¿no? exactamente, Para, para los ideales cívicos, ¿verdad? exactamente, Bien. exactamente. Bueno, muy Bene, non bien. so se ci sono altre domande, altre curiosità. Siamo già quasi alle 6:30, quindi ancora molte grazie, Paco, cioè veramente molto, molto bello e istruttivo. Io sono qui che ragiono Grazie tante, a grazie tante a connettere. voi, a te Simona, e a Cruz per la presentazione e a tutta l'udienza. Grazie La e buona ringraziamo. estate, buone Grazie, vacanze. grazie a Buone Buone lei. vacanze. vacanze, buone vacanze. Ci vediamo in luglio, no? O no? Sì, Sì, a sì. luglio, a fine luglio A con luglio, esatto, ci 21 vediamo, sì, luglio. sì. va bene. Ci Grazie vediamo. mille. Arrivederci, buona Grazie. Ciao, serata a ciao. Buona tutti. settimana.